Salve a tutti ragazzi e benvenuti in questo mio nuovo video, sono AJ e oggi siamo qui su Minecraft. Allora, specificamente, come avete detto dal titolo, siamo su Fair Game. Bene, su Fair Game. Allora, questo video mi è stato richiesto da Domenico Rizzo, vorrei scusarmi con lui perché l'ho fatto aspettare troppo, perché come ho detto nell'altro video non riuscivo a trovare la password e anche il server. Allora, vi avevo detto che avevo fatto una casa. Bene, su questo server, se qualcuno di voi ci ha giocato, non si possono mettere le cose private, le case private, solamente le ceste. Ebbene, ho dovuto rifare la casa ed ecco qui cosa ne è uscito. Sono a mezz'aria, cioè sono proprio in aria. E ho fatto questa casa. Adesso vi faccio vedere un po'. Un attimo solo vi faccio vedere dove sto. Da quando sto alto. Guardate. L'unica cosa brutta che si vede l'ombra sull'acqua. Quando fanno così, boh, non si vede. Si vede tipo una nuvola là. Vabbè. La mia vecchia casa mi sembra che stava dalle parti di qui. Una parte di qua, non mi ricordo ragazzi. Vabbè, faccio come. Ah, bene. L'unica cosa che si può fare, si può settare la casa, cioè basta che fate così. T slash set come, tutto attaccato, così, e fate home impostato, cioè casa impostata. Bene, è di due piani, uno così, così, e uno qui giù, così. Bene, nella cesta non c'è niente, a parte questo che mi ho messo l'indosso. No. Vabbè, volevo dire solamente una cosa, dato che qua sopra è la più sicura, volevo chiedervi, cioè vorrei farvi nuovo la richiesta, se volete fare una casa, c'è una stanza in questa casa, possiamo stare nello stesso clan, cioè possiamo creare un clan, possiamo fare team, tutte le cose che volete, basta che me lo scrivete nei commenti oppure su Facebook e ci mettiamo d'accordo e ci riusciremo a trovare in questa casa. Sta a voi decidere sì o no. Bene, cosa vi devo far vedere? Anzi, innanzitutto mi serve una spada di ferro, porto anche un piccone e basta. Andrò a prendere un po' di cibo. Beh, la casa ve l'ho fatta vedere, solo la casa vi ho fatto vedere. Vabbè, qua ci sta, ho trovato un po' di carbone, la cesta, la cesta, quasi. Ah, come si mettono le cose private? Allora, basta prendere un cartello che si fa, adesso vi faccio vedere come si fa anche, si fa così, mettete un bastone qui sotto e fate così, mettete così, questa no, mettete così e prendete i cartelli. Non lo faccio perché già ce ne ho due, quindi mi faccio la cesta un attimo, così vi faccio vedere come si mettono le cose private. Poi si mette la cesta privata. Aspetta. Allora così si mette la cesta privata, mettete la cesta dove volete, tenete cliccato il tasto, quella che vi abbassate, e cliccate sulla cesta, come se la volevate aprire. Fate fatto. E fate, vedi, esce proprio il nome vostro, che la potete aprire solo voi. Questo vale anche sulle porte, la stessa cosa, basta che mettete qua un cartello e si fa anche la porta privata. Bene, andiamo un attimo a caccia, devo trovare un po' di mangiare. Speriamo che non trovo qualche spiacevole zombie, anche perché è notte, oppure persone che rompono le palle, scusate del termine. Sto morendo letteralmente di fame. Io sono morto due volte. Una torcia, non credo, no. Sono un lato di torcia. Ah, ah, ah.
Oh, bello sto arrivato. Che cos'è? Questo è granito. Saliamo un po' sopra. Si vede? Vedi, alcuni di loro fanno così. Non potevo capire perché. Forse si apre così. Non lo sto prendendo. Ah, lo posso vendere? Bene. Però non devo. Ok, noi troviamo un po' di pecore, non lo so. Non muoio di fame. Se corro, muoio di fame. Oh, qua c'è la terra. Ehm, Volevo dire solamente una cosa che sicuramente con questo server sarà l'ultima volta che ci gioco, perché come detto non mi piace, cioè non mi piace proprio questo server. Vorrei cercare altri server, guarda, si è buggato anche, vabbè, vorrei cercare altri server che ditemi voi alcuni bei server dove posso giocare, voi, avete capito? Perché questi qua non è che non mi ispirano tanto questi server così. Oh, ma io ho visto un bot. Quindi sto facendo questo tutorial, però cioè ci giocherò, però poco. Cioè non vi aspettate che farò serie su questo qua. Cioè ci gioco poco. Ho detto perché non mi piace, però se voi decidete di giocare insieme a me, io non ci sono problemi, posso anche fare qualche serie se voi me lo chiedete, però aspetto tutto a voi, ragazzi. Sto venendo qui. Un po' di cibo l'ho trovato, dai. Un po' lontanuccio, così non riesco a trovare qualcosa. Ma non posso neanche correre qui. Beh, ragazzi, mentre trovo queste cose, la mucca qua, le mucche, vi volevo solamente di due cose. Allora, la prima cosa è che ringrazio tutti gli iscritti perché davvero stiamo crescendo in modo anomalo, anomalo. Vedete come pronuncio bene in italiano? E, però volevo chiedere una cortesia, almeno una. Commentate anche su Facebook, mandatemi foto, non lo so, fate quello che volete. Anche se io ho un mondo di miei Ivan, mandate delle pixel art che dobbiamo fare, belle, non lo so. Ehm, Poi quel mondo dove ho fatto il tutorial sulle pozioni. Veramente ragazzi, perché a me mi piace quando le persone mi chiedono le cose, poi se non riesco a farlo, però cerco di farle le cose, queste cose qua. Uh, Canne da zucchero, facciamoci un po' di canna. Senti, dai. What? Non posso. Che sono l'avevo detto già. Cosa? Vedete, se è uscita la mucca. Non posso uscire, ma che succede? Ma sono nell'aria detto già. No, ya. Beh, torniamo a casa perché sennò cominci. Ok, cuciniamo un po'. Preso pure un po' dolce. Ah, potevo anche farmele, però meglio rubarle. Ecco, mettiamo questo qui. Allora, cuciniamo queste cose.
posto a letto. Volevo fare, cioè sto pensando, dato che voi giocherete sicuramente nei vostri server, dovrei allargare un po' questa parte. Secondo me sì, così possiamo fare una cosa per fianco e la colleghiamo, facciamo più case. No, vediamo. Forse o la allarghiamo di lunghezza così, o di larghezza. Penso più di larghezza. Ce l'ho un po' di terra, sì. Cioè no, c'è questa sulla B. Non prendo bene, vabbè. Lo prendo quando sto solo io. Ok, vabbè ragazzi, allora per questo video è tutto. Mi raccomando ragazzi, iscrivetevi, commentate anche su Facebook, per piacere. Come detto prima, se volete inviarmi delle pixel art che devo fare, fatelo, perché io e Ivan li faremo. Io e Ivan li faremo. Poi un'altra cosa, ditemi anche nei commenti se volete giocare con me in questo server, così continuerò a fare anche delle serie con voi. Voglio salutarvi e ci vediamo nel prossimo video. Ciao ragazzi!